4 daspo Willi e 4 avvisi orali li ha firmati il questore di Padova Marco Dorisio nei confronti dei 4 marocchini che venerdì sera si sono affrontati in piazzale Stazione a Padova a colpi di spranga. I 4 23, 24, 38 e 41 anni erano stati rintracciati e in seguito denunciati dai carabinieri dopo che alla centrale operativa era arrivata la richiesta di aiuto di un cittadino. Il 24enne era stato trovato riverso e sanguinante a terra. Nello scalo ferroviario i militari dell'Arma avevano rintracciato il 38enne e un 23enne residente a Loreggia con le spranghe nascoste sotto i giubbini. Anche il 41enne era stato rintracciato con le mani sanguinanti e coperte da tagli. Per i 4 stranieri il questore ha disposto il divieto di stazionamento in piazzale Stazione, nell'area del Cavalcavia Borgomagno e nei locali e nei bar della zona per 3 anni. Ha anche avviato l'iter per la revoca del permesso di soggiorno e per l'espulsione per il 38enne del tutto irregolare in Italia. Diversi precedenti dei 4 magrebini. Il 23enne accusato di una cruenta rapina ai danni di un coetaneo fatto spogliare e derubato a Castelfranco Veneto sotto la minaccia di un coltello. Il 24enne si era reso responsabile dell'aggressione a scopo di rapina a una studentessa nella stazione di San Bonifacio Veronese. Per il 38enne diverse le condanne per furto e rapina, compresa quella commessa a Padova a febbraio nei confronti di un cittadino a cui erano state rubate le valigie in auto.